Un abbraccio senza fine. Il tuo respiro mi toccava i sensi mentre ti baciavo e le tue curve dolcemente accarezzavo. Poi ricordo mi prendesti il viso con le tue mani costringendomi a vedere i tuoi occhi e così mi travolgesti in una passione senza fine. Tutto mi sembrò come in un film e tu la mia attrice preferita. Non so quanto durò quel film ma certo ogni fotogramma ogni scenografia ogni azione mi ritorna ancora in mente e poi la tua voce che continuava a dirmi tu mi hai stregato guarda cosa mi fai fare e fu allora che il tuo cuore i tuoi battiti non bastarono a placare il mio ormai impazzito e ti vedo ancora così in quell'abbraccio senza fine dove niente ha più senso avvinti in una morsa senza tregua e dio a cercare di sottrarmi solo un attimo per fissare ancora gli occhi tuoi cercando altro vigore per stringerti più forte ancora e così portarti con me nel mio cuore lontano per sempre grazie a tutti